Dal porto di Napoli si arriva in piazza Municipio, dove nel corso dei lavori per la realizzazione del prolungamento della linea 1 della metropolitana è stato scoperto un vero e proprio tesoro archeologico. Di fronte al porto domina la collina di San Martino, sotto la quale si può ammirare il Palazzo San Giacomo, oggi sede del Comune di Napoli, che fu costruito da Stefano e Luigi Gasse per ospitare i ministeri borbonici. Ad est della piazza c'è il Teatro Mercadante, inaugurato nel 1779. Ad ovest il Castel Nuovo, detto Maschio Angioino, voluto da Carlo I d'Angiò e caratterizzato da 5 torri merlate. Tra le torri di mezzo e di guardia il famoso Arco di Trionfo di Alfonso I d'Aragona, opera fondamentale per la storia dell'arte del 400 nell'Italia meridionale. Usciti dal castello, dopo i giardini di Palazzo Reale, vi è il più antico teatro operistico d'Europa, il Teatro San Carlo, inaugurato nel 1737. Di fronte al teatro si leva invece la Galleria Umberto I. Successivamente si punta dritti su Piazza del Plebiscito, autentico salotto della città, situato fra il lungomare e la collina del Monte Echia, oggi Pizzo Falcone, e delimitata da una parte dalla mole di Palazzo Reale, dall'altro dal porticato della chiesa di San Francesco di Paola. Il Palazzo della Prefettura e il Palazzo Salerno completano lateralmente la cornice. L'ampio slargo, che in passato faceva da scenario a cerimonie, parate militari e feste popolari, svolge ancora oggi un ruolo di primo piano nella vita cittadina. Dopo aver visitato il Palazzo Reale, fiancheggiando i lussuosi alberghi, si arriva al piccolo porto di Santa Lucia. Da via Partenope si può ammirare l'isoletta di Megaride, testimonianza dell'antico cratere del Monte Echia. Essa era infatti un tempo unita alla collina di Pizzo Falcone, dalla quale si separò per un lento sprofondamento della base del colle. Sull'isola, ove in origine fu fondata la città di Partenope e successivamente eretta la villa del patrizio romano Lucullo, sorge oggi il monumentale Castello del Lovo, fortezza in tufo giallo, il più antico fra i 4 castelli della città di Napoli. Esso rappresenta idealmente il culmine della passeggiata a mare lungo via Caracciolo, di recente ribattezzata Lungomare Liberato.